No, quel cazzo lo dico io, vecchio. Guarda che c'è qua il treno. Eh, lo so. Vergi, vergi. Vai! Oh, il treno ha fatto un vistico vecchio. Iniziano a seconda. Oh, aiuta. Bellissimo. Mi hanno tolto qua il treno di cervello. Che è che il proprio figlio è bollato e Manuel. Io se ne ho messo. Per questo sia comprensibile. Porca puttana, vecchio. Cioè, io semplicemente ho messo i miei dati, ho messo la mia firma, non ho detto niente. Eh, ma è logico. Insomma, ma tu non hai detto guarda che non ho 18 anni. Sì, ho detto guarda che ho 17 anni. E mi fanno, ah, va bene, ma sei quasi maggiore, ne fai pure la firma, ti so ne frega. Ah, se andavamo a novembre, facevano anche per la stessa roba. 19, 25, 19, 52, 20, 25, 23, 25, 21, 17, 21, 50, 22, 25, 22, 42, 23, 26, 23, 40 e 00, 17. E se vogliamo, al 5, 40 di mattina. Lo sai che sei un coglione. Prima questo. Dai. Grazie. Ricorda. Ricordo. Non lo rieverai mai più sto foglio qua. Ah. Dai che poi va a Treviso, no? Alla, come si chiama la situazione? A un spinbook, ma il cazzo si chiama lei. No, che stai prendendo? Beh. Ah, sapevo. Dai come ti c'è il prezzo male, sei un bravo. Io oggi volevo mettere la maglia in broda della Boston perché è schiena come una merda, però come ho buttato questa qua, quella è veramente schiena. No, io ho preso la maglietta, quella senza maniche. Quella che fa così. Da box. Boxer. Quella che quasi ti vedono, ti vedono in pezzo. Quanto. Ehm, concludiamo così il primo video. Non devo mai avvitare però girano poco. Se voglio che girino bene, devo svitarli un po' però devo avvitarli ogni quarto d'ora. Adesso lo so. Ehm, per me sono i tuoi vicini, tutti quanti. Di più. Ma ormai sentite quelle stagioni. La morale è sempre quella. Fai merenda a Treviso, yeah. Tipo prima etapa del Pro Tour, Treviso con la Ellie. No, no, dai. E con le mamme. Aspetta, ti prendo l'occhio. Magari se non lo chiudi. Piccione. Sì, 9 e 37. 9 e 37. Oh. 9. Oh, i venti. Ma che cazzo? Sì, sono 15 qua. Ma sei capace di leggere? No, io ce l'ho. Alle 9 e 37. Ah. Che cazzo, non ho capito. Che ore sono? 9 e 37. No, piazza. No, piazza. No, piazza. No, piazza. No, piazza. Guarda, guarda. Che atleta, ragazzi. Che tivi. Eh, non c'è un cattivo di bolsa in treno. È vera riprovata. Questo si chiama Verculo. Per tutto il resto c'è Mastercard. Oh, no, tu vuoi tu. A scegliere tu sei. Che tagli. Emanuele, c'è il treno. Ah ma non si vede un pezzo Eh si, si fa bene, si fa un picco E questa è la borsa che il nostro amore ha dimenticato E' un pello, evviva Mi sa che la sono dimenticata in questo pello adesso E scopriremo nella prossima puntata Mogliano, sono andato a Mestre e mi sono passato per Mogliano Sapendo che fuori al bar Mogliano, ho tirato un mini polcone Mini polcone Ma quando? E' ancora oggi, mi volevano vedere il bar C'è un po' di più, mi volevano vedere il bar Mogliano, yeah E' un ingresso proprio avanti Mi hanno riempito gli adesivi, però il parco Guarda, il rainbow è lì in fondo, dove c'è scritto aless E' un cazzo di comunità Ma che vuol dire che è chiuso vecchio L'ingresso, ah non ho cambiato l'ingresso Hai visto? Anche la papà l'ha fatto la schiena la scorsa E' un ingresso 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 Non barni, c'è 16 Eee, sì Dai, ghiP 주 konuşcej Z90 E' un buff di così E' un'altra sessanta. Bella! No, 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 no No, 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 no No, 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 no Alla via to the road, I'm thinking nobody will ever know I hope that you want to be the blind to see the distance from the road Alla via to the road, I'm thinking nobody will ever know I hope that you want to be the blind to see the distance from the road The road, the road, the road I am a big monster, just a crime of the fell, I am you die I'm a big monster I'm a big monster I'm a big monster who are we?